Sì, c'è fatto un bled. Vabbè, insomma. Bravo, Pico. Dai, ragazzi, vediamo. Stiamo alla commuzione del S. Sono. Vieni, rapido. Vieni, se mi vedi. Vieni, se mi vedi. Ti vuole vedere? Se lo vedi, si scoppia un po' la mano. Ok, ok. Guarda, guarda, Stefano. A volo. A volo. Tutte nostre, queste. Stefano. Oh, no. Cinque. Dov'è il senso? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti.